E' una scelta di vita Chi ha scelto la Lenzul come scelta di vita Una mano in aria Montene la Pietra, nella casa Risi Mattia C'è la crisi, c'è la crisi Ma chi è che tribola anche da prima della crisi Una mano in aria Chi è che tribola da tutta la vita Una cazzo di mano in aria Chi è che ha bisogno della crisi Per capire che la vita è dura Una mano in aria Chi è che tribola da sempre Tribola anche sui genitori, sui nonni Una mano in aria per voi Chi è che non si arrende mai due cazzo di mani aria Faglia La scelta di uno Dì non si arrendere mai pray C'è chi era? Prutti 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 Non so' se qualcuno la sa Ma chi la sa? Me la catta, per favore Maschi twitch Eh Voglio sentirmi dire P� каждый easy mario nella casa marco aspetta la prossima marco sentire tu che miccia tozza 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 E se va! Chi ne vuole mai al liceo? Una mani larga, per capito. Ok, siete intanto, va bene. Perché la prossima, quelli che vanno al liceo la conoscono! Perché chi la conosce la canta, pronti? E se ne piacciono anche come piacciono a me, tirate su una mani lì! Eeeh! Aspetta! E se domani non è andata a lavorare, tirate su una mani lì! E se qua dentro i fascisti non ci sono, tirate su una mani lì! . 3, 2, 1, un! . mi chiam! Viglielo! chi è che prima andando alla serata passa il torri se comprare 4 alcoli c'è un tuo tiro? chi è che fa dei risparmi una filosofia di vita? ora vanno in aria! pronti! 3, 2, 1 Sanอmest DJ Beano in la casa Sì, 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 Sì. Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì.